Ah, ah, ah Ah, ah, ah Il bersaglio è ancora con Augustus Davanti alla morte Adesso attenzione, attenzione No caos Il terrore clamoroso che ha commesso il numero uno Mamma mia testa ancora c'è un pericolo E non lo fanno Eh sì, allora ve lo dico E non lo fanno E non lo fanno No, non lo fanno Non lo fanno Ma cosa è che Siamo in un po' E non lo fanno Ma cosa è che L'arrivo Dio Mannaggia Mannaggia Oh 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 Dona mia che cazzo di controllo E tira Attentato Pؤ Tu Tu Ti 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 Ricorda, ricorda, ricorda Ricorda, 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 hai visto? Ho detto che facciamo il giro di ricorda Grazie, ma le sofferenze, dove vai? A quest'anno, l'altro giorno, non ci riferiamo No all'estiamo, n'estiamo, n'estiamo No all'estiamo, n'estiamo Oh! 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 Oh!